Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi sto andando all'allenamento e sto congelando Mi sono dimenticato i guanti a casa e non ho voglia di tornare Madonna che è freddo Eh? C'è un pazzo i pelpa Lo so Anche senza guanti C'è un pazzo Aspetta scendi un attimo Luca, bastardo Ma che freddo il balino è Adesso abbiamo finito l'allenamento E andiamo a guardare se c'è ancora la moto Del mio amico Madonna che è freddo Sto congelando Se metto le mani così sono più aerodinamico Quindi prendo meno aria in teoria Non è vero, è più freddo No, fa troppo freddo Sì, così va freddo a questa No, no, ma è proprio la carburazione in sé Oh, gli si è accesa Ah, già Ah, qui mi sentono So stupido, ignorante, stupidissimo Oggi Sareanamente non sto andando dal benzinaio Ma sto andando agli allenamenti Era quel pandino che faceva quel rumore No, comunque seramente Sto congelando Cioè sto Eh Sto tremando Dal freddo Cioè perché poi se non ci penso Non ho freddo Però io ci penso perché fa freddo Quindi ho freddo Ci ho pure visto oggi Ho fatto la foto Ci ho pure salutato Non mi hai cagato Guarda Io ero a fare l'esame del sangue No, arosio, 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 arosio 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 Sei passato un millimetro Dal marciapiede Ti stavi per bozzar tutta la pancia Mi spiace Dai arosio, dopo di far passare Ciao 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 Adesso Ho appena finito di allenarmi Sto tornando a casa Mi fermo un attimo Che regole il minimo Ma non è che ho l'aria tirata Ma quella lì sarebbe la freccia No Perché Non vedo nulla Ho paura Ah già non ho benzina Devo andare piano Ma sì Al massimo si rimanga a piedi Me la porta spinta Ma non è che ho l'aria tirata